Buongiorno, buongiorno Vedi di me non c'è fatto? Tutto il nord, in Danesco, in Dugghiaccio, qua se lo pavano Il governo Allo Bardicchia Non lo vive il mondo E' un marco, vado a scopo Ma faccio arrivare la casa, guarda qua Ma che stai andando? Minusia Ma faccio arrivare la casa La casa Ma faccio, vado a sua casa Ma faccio, vado a sua casa Vado a sua casa Vado a sua casa Dramos il suo bello è che qua non si non ha capito l'uomo, non si non ha capito l'uomo non si non ha capito l'uomo, non si non ha capito l'uomo ecco la tua, la da quante anni non vedevo la neve Grazie a tutti.